Fumare sigaretto e Tekken Fumare sigaretto Così è la grande E lo si intensifica una volta sola Yolo Tug Life Animal Small weed every day Birra, Tekken e sigarette Basta, la mia vita Birra, Tekken e sigarette e si esce a spaccare Milano Esatto Spaccare Milano Sai che sincero, chi lo pensa lo vuoi Eh certo Spaccare Suki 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 Ma c'è uno schippaggio prese Sulla uno più di me è bastante Uoooooo Uoooo Uoooo Ok, la luce No No, non ho voluto usare il taglio Eee E allora mi ha preso Yeah, yeah, weed is cool Eh, smoke weed every day Spaccare Sesta, donate anche di da LOL E' fatto No, è cinque di cinque, è drosso Ah Qua Ma va Sì Dao Che spalle No, no, no ma come microfono tenete la palla che si deve mettere in direzione esatto te la faccio vedere il nostro microfono conoscete qualche alig c'è un tizio che dice che peterlo in the house come alig chi è alig? avete visto borat? no non l'avete visto manco borat? no alig è lo stesso attore di borat ma non l'hai visto borat? cioè sono borat? nooo no la verità no il scorso è il meglio o il scorso è il meglio o il scorso è il meglio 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 non è mai successo è un bel film è un bel film è un bel film che cazzo è il meglio è un bel film è un bel film nooo oh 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 Non so che non era come un'uomo Ma perchè? Perchè è il destino che pietro ringa questa partita Josh non può annullare il destino Nooo Come questa ora sono fumare weed Ok, si sta facendo le cande Adesso per... World weed everyday Ok We have a great moment now Big surprise coming Big surprise coming Kangaroo Ghirlanda Ghirlanda This... This is a... Player and cosplayer in the same time Non siete carabinieri eh no Nooo Non siamo carabinieri Che dice che sta formando l'aria Facciamo anche i carabinieri Facciamo la SWAT COOL La SWAT COOL Vabbè dai Vabbè hai capito Ho capito Joshua mi ha sfidato Joshua mi ha sfidato Joshua mi ha sfidato Challenge accepted Voi adesso... Preparatevi A passare dei guai Sarà dura Sarà una bella sorpresa Questa è un'esclusiva per... Per chi ci segue su Twitch eh Un'esclusiva 420 plays it Però aspetta che... Adesso ti faccio vedere una bella cosa Oh Cristo Aspetta solo un attimo Aiuto Aspetta solo un attimo eh Questa è continua Un'esclusiva per tratta Un'esperienza In 온este Che sapevi Ci guardresso Mi sembrava niente Qualemad cotton Ok Ok Vai via che sei nella telecamera Allora Questo Aspetta È una serata speciale Questo è un momento speciale È la prima volta Che vedrete due grandi giocatori Combattere Vestiti nel modo più ridicolo possibile Sì ma lui chi usa Chopper Secondo me se fichiamo l'immagine su qualche gruppo Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Siete pronti? Giorgio metti i video scarpe poi vieni Poi vieni insieme Assieme non si rompe Ah presi 6 Ok E poi la gente si la mette dei miei capelli blu Un applauso Che bello Ora Dobbiamo fare Ma quanto fa caldo Cristo Ma che sto sudando Aspetta Deve essere immortalato al momento Io non parlerei più Dopo dei miei capelli blu Guardate la telecamera Non avete più diritto di parole Ok Ok Voi sarete la disgrazia Ma anche La causa della fama di attack No no ci stanno ci stanno E ora ne verrà ancora di più Dopo che lo posso Aspetta Aspetta Ma devo buttare No Ah bubba Ah Spero butti Ma Che cazzo Che cazzo Ma Che cazzo Che cazzo Ma Che cazzo Che cazzo Dalle mani Questa Non è Ma Ma Che cazzo Ma La prossima volta La kickler però Fico Oggi Tec Milano ci insegna Come morire Per distrazione Mi da Tazzo Che cazzo Che cazzo Non sta Sono uno pari Scusi! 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 Però vanno per giro! Ma dai! Ma Giorgio! Crizzo! Non mi ha arrivato tutto il cervello! Beh! Scusi! Va! Vatti! fumare con voi è grande sono ok cambio un po' sono al settimo cielo con voi per ora non facciamo casino non sapevo se tu ci travi C'è bordello, c'è, ci sta Brian Pro Milano Ma Brian Pro Milano è veramente Brian Pro? Eh sì, penso di sì Brian, sei tu? Eh sì, guarda, io lo dico così Ma chi è Sli Not Sli Not? Ah, il nome è Sorry Not Sorry Mate Ah, Sorry Not Sorry Non penso a niente Eh certo È lui Grande Brian Chi è che ha vinto? Ma non mi posso girare Guarda te, che cazzo vuoi? C'è, tu c'è pure la tazza Porta con noi Ce l'ho a casa, compazzo Però non ho fatto i tempi a prenderlo Se l'ho arrivato a fudumare Ha detto, il tizio è detto, sta solo comando e ridendo Ma pure la malta cresce Peter Gesù È il terzo sigaretto con voi, è un record È la terza sigaretto Il sigaretto C'è Brian, chi deve fare la DSS? Chi? Brian Brian, sarai grosso, ma io comunque Ti porto a Salumiere, ti faccio affettare PESANTE LA RENNA, FITER RENNA, FITER RENNA Come Tasmania? Madonna mia Che culo Ma sei proprio un criceto che un canguro Ma soprattutto arancione Sei Amtaro Posso andare di notte in giro io e le amiche mi tirano sotto E' Amtaro Poi ci vediamo dal salumiere se lo trovo Scusa sigaretta come dice Sigaretta Sigaret Sigaret Sigaretto Ma perchè a Malta ci senti la giocazione? 3-4-3-4-3-4 Che fa? Come fai? Mi sento tutto se chiedevo essere fatti Poi Scusa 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 C'è il torneo Tekken Circus Non contando il torneo Non sapevo che ho messo le immagini di poire n Ma cosa hanno scritto? Scusa Scusa Ah niente Allora? Eh Deve sanno un'estalente Perché così non lo vedo Eh? Eh, ma non è possibile Ma dai, ma come cazzo Vabbè dopo Sì No, no Eterno o no? Ma come siete conciati Un certo Dio È tutto per Per lo show We need money Money grab Money grab Manco Basta Eterno Eterno No, ma ho preso Finito così Ma non m'ha preso bene Vabbè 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 Ops Hai ragione, grazie Brian Come hai detto Brian? Eh che si è spostato l'overly Grande Brian C'è il tizio delle sigarette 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 C'è il tizio che ha 32 anni No, vabbè Hai detto che si chiama Matthew Hello Matthew 16 16 Vedi hai tutto Poi esce un papà Non esagerato Non esagerato E' zitto La sedi La sedi su spascia Oh mio Dio Hai spasciuto la sedia No, nel frattempo è uscito il papà Non esagerato Non esagerato Manca possono due cose come me Ma che stai staccando la sedia Ma che stai staccando la sedia Oddio, si sta campando la sedia? Qua Non staccato C'è pure una coda Ma no? Ma che schifo No Ma manco fosse me Ma lo sai che per leggere fino a mezzavatta questa foto Si lo so E' la risata di Joshua Che dà problemi E' fuori legge E' fuori Scravata Si Si viene a prendere Dove si Cos'era a fare Che cosa si facciamo vedere Perché mi ti sono panici Sono le 11 Allora Guardi, poi c'è l'ultimo Qui entri Va bene C'è l'ultimo No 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 Finito Oh Gli manca Appena hai smesso La gemma Quanto stiamo? Tipo 2 2 2 1 Non lo so No 3 3 a 1 3 1 3 1 5 3 3 un Partito Un partito C'è anche Gannany Gifo Che gifo Gannany Mi spiace per te è il più grande giocatore da noi guarda ce l'avevamo anche la ragazza devo sbagliare il video eh non vuoi devo parlare hai pensato la gervene fumare sesso e tecni è il mio motto film rock'n'roll film rock'n'roll ah non la vera da non bounty fight Sì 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 No! No! Let's go! Let's go! Let's go! Oh! I thought it was a good one! Round 4 Fight! Sì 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 Che cazzo è sto colpo? No, non è un pugno, non è un cazzo Cazzo è una pulata Una pulata No, è che ho fatto la pulata